La telecamera è partita È partita la telecamera Sono qua Perciò Ci volevo un po' di musica però Ci volevo di sondafonte E poi gliela mettiamo col montaggio Immaginatele Romano Annaclato Nodo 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 La oh nana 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 quanto prendi? bel muchachos 50 centesimo 1 centesimo offerta da 1 a 50 centesimi offro io e pagate voi per favore guarda che uomo miglia e che bello guarda che bello che bello davanti va avanti potevo filmare un minuto